Il lago di patria nei pressi di Napoli è molto attraente per queste committive, perché è patria di folaghe, dirà il solito spiritoso, ma è ingrata patria quando spettacoli come questi compaiono sulle sue rive. Si forma un folto corteo natante, che serve nello stesso tempo da battuta e da avvicinamento alla preda. Ma i pascoli d'acqua le folaghe si alzano in tumulto, ridano il cielo come scuri traccianti. Non si aspettava che questo. La fucileria si leva nutrita con l'irragamento. Il disastro per questi uccelli anfibi è che anche il cane all'occorrente diventa anfibio. Quasi più facile cacciarle le folaghe che cucinarle. Hanno carne corriacea, permessa anche nei giorni di magro, a meno che i cuochi non provvedano a farle diventare una pietanza grassa.